La Tarantella La Tarantella La Tarantella Pulcinella Sollecitato dalla moglie Che non ha niente da mettere in pentola Va sugli scogli promettendo di portarle Un pesce per cena Ma nell'attesa si addormenta La Tarantella Il pesce che ha boccato E' un pesce magico E gli promette di esaudire qualsiasi desiderio Se lo lascerà libero Un pesce magico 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 ... Sì! Oè! Alla! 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 Oh! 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 Ah! Oh! Hop! Oh! Un combi! eh, eh, eh? eh, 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 eh Fira mitä, eh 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 ah, eh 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 oh aço aoneone, aço aoneone ote! oteoneone, oteoneoneone��zeoneoneoneoneone wack ah! hå it away! Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, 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 sì. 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 Sì.